Non esiste la famiglia perfetta, non esiste la figlia benedetta, ecco, care madri, è bene che ve ne facciate una ragione, già. Ma io voglio andare al ballo, ci voglio andare. Voglio andare, sono gentile, semplice, onesta, ubbidiente, pulita, modesta. Molesta! Ma so alzare la testa e aprire la bocca. So beccare, so frullare, so strillare e voglio andare al ballo. Ma so alzare la testa e aprire la bocca. Ma so alzare la testa e aprire la bocca. E non mi li...